Ti lascerò andare, ma in difesa come sei, farei di tutto per poterti trattenere. Perché dovrai scontrarti con i sogni che si fanno quando si vive intensamente. Se la tua è, ti lascerò nuovare a dipingere i due giorni con i colori accesi dei tuoi anni. Ti aiuterò a sconfiggere i dolori che verranno, perché saranno anche più grandi degli amori che ti avranno. Ti lascerò ai tuoi occhi tutta una vita da guardare, ma è la tua vita e non trattarla male.